Eri al parco l'altro giorno? Senti qualcosa adesso? È sorda. E come diavolo fate a comunicare? Non me la merito. Quello che conta è come la tratti. Ti comparti come se fossi un alcolizzato. Sei alcolizzato. No, non lo sono. Sean è mio nipote, ma è come se fosse il mio fratellino. Segui i tuoi sogni, ok? Che cazzo sono queste? Che cazzo fai? Spacci adesso! Come diavolo ti è venuto in mente? Hai un bravo ragazzo di sopra! Lo so che è un bravo ragazzo. L'ho cresciuto io. Vaffanculo, aiutami ragazzo! Lo sai chi sono io? Frank, che cazzo succede? Franky! Non mi conosce! Non mi conosce! Franky! Grazie a tutti